Ciao a tutti, con questo video voglio presentare una poesia di Salvatore Quasimodo, Ora che sale il giorno. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco e iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. E vediamo la poesia di Quasimodo, poeta ermetico, premio Nobel della letteratura nel 1959, Ora che sale il giorno. Finita la notte e la luna si scioglie lenta nel sereno, tramonta nei canali. È così vivo settembre in questa terra di pianura, i prati sono verdi, come nelle verdi valli del sud a primavera. Ho lasciato i compagni, ho nascosto il cuore dentro le vecchie mura, per restare solo a ricordarti. Come sei più lontana della luna, ora che sale il giorno, e sulle pietre batte il piede dei cavalli. Bene, molto bella questa poesia, una poesia di amore malinconico, che ci ha presentato Quasimodo, molto interessante. Vedere come è anche qua la vacuità delle relazioni. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram, Massimo Terramasco, iscriviti al canale, e iscriviti al mio nuovo canale, Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti.